Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dove? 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 Eh? Ma vedete, stanno nell'erba ero qua. La vista è venuta di qua. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. La sentono i cani qua nell'erba. La riprende. Mi si è andato il fagiato. Non vedo più il fagiato. Non vedo più il fagiato. Grazie a tutti.